specialistiche negli ospedali sospese per il Covid ripartiranno dal 1° febbraio, lo ha annunciato l'assessore alla sanità regionale Lanzarini. Il Veneto i contagi si riducono e cala il rischio clinico. Il Presidente del Consiglio si è dimesso da domani via le consultazioni per variati bene il Conte Ter, solo se ci saranno i numeri. Il centrodestra veneto è compatto, si va dalle urne. Non si placano le polemiche dopo la mappatura del contagio elaborata dall'Unione Europea che vede il Veneto area ad alto rischio, da regione e categorie l'appello a rivedere i parametri. A malcontenta i funerali dei coniugi Busso, morti per il Covid, che ha stroncato anche il figlio. Se ne vanno insieme così come hanno vissuto, le parole commosse del parroco. Ad Arzignano 38enne indiano trovato a terra in fin di vita nel piazzale di un'azienda, ricoverato in ospedale, muore poco dopo, sul corpo ferite compatibili con un pestaggio. Audizione davanti alla commissione parlamentare d'inchiesta sulle banche del procuratore reggente di Treviso De Bortoli. Nelle indagini su Veneto Banca, ha detto il magistrato, siamo stati lasciati soli. Il presidente del Veneto Luca Zaia parla a ring dal Covid alla crisi di governo. Il governatore commenta il delicato momento sanitario e politico dalle 21:15 su Antenna 3. Buonasera, ben ritrovati, edizione del Veneto dei telegiornali di Antenna 3. Dunque le attività specialistiche, lo avete sentito, negli ospedali sospese per il Covid ripartiranno, come era molto atteso naturalmente dai cittadini. Dal 1° febbraio saranno sbloccate le liste d'attesa. Intanto il Veneto, con la riduzione dei contagi, dopo diversi giorni è sceso di un gradino, dal massimo di zona 5 al grado inferiore di zona 4 per quanto riguarda il rischio clinico. L'attesa per i cittadini è terminata. Dopo mesi di sospensione delle attività specialistiche, oggi è arrivato l'annuncio. Domani saranno firmati i provvedimenti per lo sblocco delle liste di attesa. Dal 1° febbraio riprendono le attività di specialistica ambulatoriale. Vi ricordiamo che noi avevamo sospeso le prestazioni a 30 e a 60 giorni, mentre le prestazioni a 24 ore e 10 giorni non sono mai state sospese, ossia quelle più urgenti. E proprio in queste ore si sta discutendo sulla questione della riprogrammazione degli appuntamenti. Memori di quanto successo ad aprile, la Regione, ha spiegato l'assessore, sta lavorando soprattutto sull'incremento del personale dei CUP. Non solo, riprenderà anche la libera professione per il personale medico. Intanto continua la flessione della curva dei contagi che porta il Veneto a scendere di un gradino, dal massimo di zona 5 al grado inferiore di zona 4 per quanto riguarda il rischio clinico, secondo il piano di emergenza sanitaria regionale. Sono infatti diminuiti sia i pazienti ricoverati in area non critica che quelli in terapia intensiva. Sul fronte vaccini, domani arriverà la fornitura di Pfizer, quindi domani arriveranno le 50.300 dosi. E il 31 invece arriveranno le 5.300 dosi di Moderna. L'assessore Lanzarini ha ricordato che la scorsa e questa settimana sono in corso solo le somministrazioni delle seconde dosi. Intanto ieri si è tenuto un incontro con l'ordine dei medici delle 7 province per fare il punto sulla campagna vaccinale. Loro hanno dato nuovamente la loro disponibilità. È chiaro che, come abbiamo detto più volte, riusciremo a fare una programmazione solo quando avremo cognizione del numero di vaccini che arrivano e soprattutto affidandoci molto, l'abbiamo detto, ad AstraZeneca o ad altri vaccini. Ci hanno chiesto, ha concluso la Lanzarini, la vaccinazione degli ordini professionali che lavorano in privato come dentisti e oculisti. Questi sono compresi e gli ordini dei medici dovranno fornire gli elenchi. Questa sera dalle 21:15 intanto puntata speciale di Ring, ospite del nostro vice direttore Ferdinando Avarino, il presidente della regione Luca Zaia. Un'intervista a 360 gradi sui temi caldi, dalla situazione epidemiologica del Veneto alla campagna vaccinale, fino alla mappa del rischio della Commissione europea e poi la crisi di governo, senza dimenticare naturalmente l'autonomia, quindi questa sera dalle 21:15. Oggi le dimissioni dunque del Premier Conte nelle mani del Capo dello Stato, che domani aprirà le consultazioni. A Roma intanto i rappresentanti veneti si dividono per Achille Variati del PD sia il Conte Ter, a patto che ci sia una maggioranza solida. Il Presidente della Repubblica Sergio Mattarella ha ricevuto questa mattina al Palazzo del Quirinale il Presidente del Consiglio dei Ministri, professor avvocato Giuseppe Conte,
il quale ha rassegnato le dimissioni del governo da lui presieduto. L'epilogo di quasi 2 settimane sulle montagne russe si è consumato a mezzogiorno al Quirinale, dove è calato il sipario sul Conte bis. Troppo rischioso aspettare il voto sulla relazione Bonafede al Senato, meglio giocare d'anticipo, soprattutto se l'intenzione è trovare i numeri per un Conte Ter, quei numeri che adesso non ci sono, con il Dem Achille Variati che fissa una linea invalicabile anche per il prossimo futuro. Mi escludo l'idea che nasca un Conte Ter, chiamiamolo ballerino, perché non servirebbe al Paese, non servirebbe alle forze politiche che lo appoggerebbero, sarebbe veramente una cosa molto grave. Quindi se nascerà un Conte Ter è perché ci sarà una maggioranza più forte rispetto a quella che c'era prima. Affida a Facebook un grazie a Conte, l'unico ministro veneto, il 5 Stelle Federico D'Inca, per il quale è il momento della responsabilità e generosità. Ma se PD e Grillini continuano a guardare a un Conte Ter, i rappresentanti veneti del centrodestra a Roma chiedono al Colle un governo totalmente diverso o il ritorno alle urne. Io spero che il centrodestra metta a disposizione le migliori persone con le migliori capacità per formare un governo di centrodestra, visto che avevamo anche vinto le votazioni 3 anni fa. L'Italia è in difficoltà, i nostri cittadini soffrono così come tutte le categorie produttive, ma la maggioranza non trova nulla di meglio che litigare per le poltrone. Noi crediamo che questo spettacolo indecoroso debba finire e che l'unica via sia quella di tornare il voto e ridare la voce agli italiani. Il centrodestra andrà unito dal Presidente Mattarella a confermare la propria volontà, che è quella di non votare un Conte Ter, ma che si sciolgano le Camere e si vada immediatamente a elezioni. Cambiamo tema perché non si placano le polemiche dopo la mappatura del contagio elaborata dall'Unione Europea, che vede il Veneto in rosso scuro, ovvero area ad alto rischio. Chiediamo la modifica di questi parametri, chiediamo di farlo velocemente perché altrimenti rischia di passare un'idea che è totalmente errata, e pazienza ora, ma se questa cosa permane nel tempo noi rischiamo, quando ci sarà una ripartenza turistica, che secondo me ci sarà, di pagare questo nella scelta dei turisti che magari oggi stanno anche progettando la propria vacanza. Il mondo economico e turistico del Veneto ha già avviato i canali con Roma e Bruxelles, chiedendo che vengano rivisti i parametri utilizzati dalla Commissione europea per la nuova mappatura del contagio nel vecchio continente, che vede la nostra regione, insieme a Friuli Venezia Giulia, Emilia Romagna e la provincia di Bolzano, colorarsi di rosso scuro, ovvero area ad alto rischio Covid. Il criterio utilizzato considera 500 più contagi ogni 100.000 abitanti come dato cumulativo negli ultimi 14 giorni. Si sono utilizzati dei parametri che sono parametri vecchi, non è lo specchio della situazione reale e attuale che stiamo vivendo. Anche il numero 1 di Confartigianato Veneto punta il dito sui parametri. Come dice Zaia, più test facciamo e più questo atteggiamento virtuoso, spiega, ci si ritorce contro. Chiaro che se una regione fa 10.000 test al giorno, una ne fa 7, una rileverà 2 contagiati, l'altra ne rileva 20.000. E quindi questo è un concetto che credo Zaia sia riuscito a far passare a Roma. Adesso bisogna ripartire da capo e farlo passare anche a Bruxelles. Confturismo non ha perso tempo muovendosi già con i propri canali a Roma e a Bruxelles, ma dice Michielli serve di più. Ben più rapidi sono i collegamenti che può avere un ministro, possibilmente in carica, e come lo lasci dire, che alza il telefonino, chiama Bruxelles e dite ragazzi non ci siamo. Sommiamo problema a problema lo sfogo del presidente di Confartigianato Marca Trevigiana, Sartor. È un elemento che non solo danneggia dal punto di vista economico, ma crea anche un po' di problemi dal punto di vista della tenuta del sistema. Non basta solo la questione di aver subito il danno nelle relazioni personali del turismo, se sommiamo a questo anche la difficoltà di relazioni di lavoro, è evidente che il sistema non può riprendere. Veniamo ora alla cronaca. Oggi i funerali dei coniugi Busso, deceduti per Covid a pochi giorni dalla morte del figlio 42enne Ivan per la stessa malattia. La famiglia stroncata dal virus diventa simbolo della rinascita. Il loro stare insieme nella vita e nell'ultimo saluto, ha ricordato Don Alessandro nell'omelia, rappresenti un messaggio per tutti ad affrontare la vita insieme.
Un giorno triste per Malcontenta, che piange i coniugi Busso. Gianni e Gina, 72 e 65 anni, se ne vanno insieme, così come hanno vissuto, insieme. Ed è questa la parola che riecheggia tra la commozione di conoscenti e familiari che lasciano una dedica, un saluto, un segno di condivisione, come i rappresentanti delle due amministrazioni, Mira e Venezia, presenti per rendere più concreto quel gesto di vicinanza per un'intera famiglia che è stata distrutta dal Covid e che è diventata nel dolore un simbolo dell'unione. Gina e Gianni hanno costruito una famiglia insieme a Marghera, sul lavoratore, hanno consacrato lì il loro amore davanti al Signore e partendo insieme hanno sempre costruito insieme. E nelle parole di Don Alessandro, parroco della chiesa di Sant'Ilario che ha celebrato l'omelia, non poteva mancare il ricordo della recente perdita di Ivan Busso, falconiere 42enne, figlio di Gianni e Gina, anche lui sconfitto dal Covid pochi giorni prima dei suoi genitori. Io ho conosciuto Ivan, allora mi è venuto quasi spontaneo pensare che dal figlio, che è il frutto, siano anche i genitori, quindi ho detto proprio che sono fratelli di tutti. Il loro essere insieme con gli altri, con tutti, fare festa insieme, stare insieme, pesca, la caccia, le cabane che ci sono qui nel nostro territorio erano un pretesto per trovarsi insieme e la vostra presenza numerosa segna proprio questa amicizia. L'amicizia di cui qui a Malcontenta tutti coloro che li hanno conosciuti hanno potuto godere, che oggi manifestano ad Alex, straziato dal dolore per aver perso fratello e genitori nell'arco di pochi giorni. Ci siamo, il messaggio silenzioso che trasforma lo shock nella speranza di una comunità che da un sagrato pieno e commosso intende ripartire insieme. Ora ad Arzignano, dove una serata alcolica è finita in tragedia con un giovane di origini indiane picchiato e lasciato a terra che poi è morto, i carabinieri hanno fermato 2 persone. Una serata di baldoria finita in tragedia. Potrebbe essere questo l'epilogo di una sera di bevute tra 3 soggetti di origine indiana ad Arzignano. L'alcol che fa straparlare rende aggressivi, una parola di troppo e scatta la lite, pugni, calci, spintoni ed uno dei 3, un 37enne, finisce a terra. Sono le 22 di lunedì sera quando in via Alberti, angolo con via del Santo ad Arzignano, si sentono delle grida attutite dalle finestre chiuse delle case, poi un tonfo, ma fuori non si vede nulla. Saranno le telecamere di videosorveglianza della ditta, le cui immagini sono state requisite dai carabinieri a far luce sulla dinamica. E stava guardando la televisione e noi hanno sentito, io ho sentito come un grido. A un certo punto, però ogni sera c'è schiamazzi, gente che passa, gente che va, ma non c'era niente. Il corpo del 37enne a terra, forse svenuto per le botte ricevute, passerà tutta la notte dietro il muretto di una ditta a qualche centinaio di metri dal camioncino parcheggiato nel cortile di alcuni palazzoni dove normalmente trascorreva la notte. A far scattare l'allarme gli addetti dell'azienda arrivati per aprire l'attività. Sul posto arrivano l'ambulanza e i carabinieri. Il 37enne sembra ancora vivo, respira, come racconta un residente che preferisce non essere filmato. Noi abbiamo visto anche mia moglie che si muoveva, si muoveva lì. Dopo sinceramente ho visto che mi sembra, ho detto, un indiano. Morirà poco dopo. Il corpo e la testa sono pieni di lividi, forse cadendo nel corso della lite ha sbattuto violentemente il capo. Sarà l'autopsia ora che dovrà chiarire se vi sia una correlazione tra le botte, la caduta e il decesso. Intanto i carabinieri hanno sottoposto a fermo 2 uomini, sarebbero gravemente indiziati dell'omicidio del 37enne. Ora a Padova, tragedia all'università, un professore si toglie la vita lanciandosi dal 7° piano del Dipartimento di Matematica. Shock al Dipartimento di Matematica dell'Università di Padova. Lunedì pomeriggio un professore di una scuola superiore si è tolto la vita gettandosi dal 7° piano del complesso universitario Tullio Levi Civita di via Trieste. Il docente, 56 anni, residente in città, si è buttato dalla tromba delle scale. A trovarlo privo di vita sarebbe stata una dipendente dell'Ateneo che si era allarmata dopo aver sentito un tonfo. Sul posto, oltre al pubblico ministero, sono intervenuti gli agenti della squadra mobile e la polizia scientifica che ha eseguito i rilievi, escludendo fin da subito il coinvolgimento di terze persone. All'origine del gesto estremo vi sarebbero motivi personali, una grave malattia che aveva colpito il professore nell'ultimo periodo. Ora voltiamo pagina, torniamo sul crack delle popolari. Audizione di fronte alla Commissione parlamentare d'inchiesta sulle banche oggi del procuratore reggente di Treviso Massimo De Bortoli sul caso Veneto Banca. Terminata questa audizione con un duro sfogo del magistrato.
tratta appunto di cercare di puntare. Mi sono sentito solo a portare avanti questa indagine, ha detto di fronte alla commissione parlamentare d'inchiesta sul sistema bancario e finanziario il procuratore reggente di Treviso Massimo De Bortoli, titolare dell'inchiesta su Veneto Banca, chiamato a rispondere ai quesiti dei commissari, molti dei quali veneti, sul crack della Popolare. De Bortoli, al termine dell'audizione, ha voluto sottolineare in che condizioni la procura trevigiana abbia dovuto lavorare. L'unica arma è quella di cercare di fare presto, bene e velocemente i processi. Questo però comporta che lo Stato dovrebbe fare un particolare sforzo in questi casi. Io per esempio, scusatemi se poi chiudo, un piccolo sfogo, io francamente mi sono sentito solo a fare questo tipo di indagine. L'unico aiuto l'ho avuto dalla Guardia di Finanza, abbiamo chiesto risorse soprattutto di personale, materiale, non abbiamo avuto assolutamente nessuna risorsa aggiuntiva per fare questo processo. Abbiamo una carenza anche di personale amministrativo che è incredibile. 2 procedimenti in corso a carico di Vincenzo Consoli, che davanti alla commissione De Bortoli descrive così per spiegare la gerarchia all'interno di Veneto Banca. E lui era il padrone assoluto, addirittura è emerso che non solo poteva far licenziare a suo piacimento qualunque dirigente fosse a lui sgradito, ma poteva addirittura far allontanare anche gli amministratori o i sindaci della società. Quindi lui era veramente un despota assoluto. Altri 2 filoni d'inchiesta riguardano le truffe ai risparmiatori da un lato e la bancarotta dall'altra. Unico fronte, quest'ultimo, con margini più ampi per arrivare a un risultato definitivo dal punto di vista penale. Il destino degli altri processi è già segnato. Tenuto anche conto della situazione molto difficile in cui versa la Corte d'Appello di Venezia, purtroppo devo dire che è molto probabile che tutti questi processi poi alla fine non arriveranno ad una sentenza definitiva. Sarebbe già comunque positivo almeno che si arrivasse ad una pronuncia di condanna, perché almeno le statuizioni dal punto di vista civilistiche, quindi a favore delle parti civili, quelle comunque rimarrebbero efficaci. Ora parliamo di scuola, tutto pronto per riaprire le superiori da lunedì 1 febbraio con le ultime misure organizzative da parte dei dirigenti scolastici. Andiamo a Bassano del Grappa. Conto alla rovescia anche per i tanti studenti bassanesi che torneranno sui banchi di scuola a turno da lunedì prossimo. Nel nostro istituto non abbiamo mai interrotto le attività. Come vede siamo in laboratorio e per il mese di dicembre e di gennaio abbiamo sempre garantito la presenza di una media di 50 alunni, perché la parte laboratoriale, noi abbiamo anche un indirizzo tecnico, è appunto fondamentale. E quindi avevamo la presenza sia dei ragazzi nei laboratori sia dei ragazzi che ci hanno chiesto di venire a scuola per l'inclusione. Una ventina i ragazzi che necessitano di assistenza particolare, che non hanno mai smesso di andare a scuola, e una pianificazione per lunedì in tutta regola. Abbiamo deciso di accogliere metà classe in presenza per l'intera settimana, quindi noi avremo metà alunni appunto in presenza e contemporaneamente metà alunni che lavoreranno ancora in DAD. Nel giro nella settimana questi alunni verranno a scuola 3 giorni qui e 3 giorni nell'altra sede. È diventato uno dei simboli della protesta delle palestre. Parliamo di Yuri, titolare della Dorian Gray di Maser, che ha rinunciato al ristoro. Non me ne faccio niente, serve ben altro, dice. Beh, diciamo che questa più che un ristoro mi sembra una presa in giro. Anche perché noi siamo chiusi ormai da 1 anno. Io ho solo di spese fisse al mese circa 6.000 euro. Quindi con i 2.000 euro capisci che non me ne faccio proprio niente e quindi ho preferito lasciarglielo. Di fronte a un ristoro che ristoro non è, la decisione di Yuri è stata netta, totalmente in linea con quanto fatto fino ad oggi nella sua palestra Maser, divenuta simbolo della protesta del mondo del fitness, palestre e piscine che stando alle ultime norme dovrebbero riaprire il 5 marzo, ma il condizionale è sempre più d'obbligo, lo stesso Yuri ci crede poco. Secondo me prima di fine marzo, inizio aprile noi non apriamo. Anche
anche perché per il governo abbiamo già capito che il nostro settore è proprio l'ultimo dei pensieri, purtroppo. Intanto qui a Maser l'allenamento prosegue in forma gratuita in un gazebo montato all'esterno della palestra, dove sono stati collocati tutti gli attrezzi, una battaglia sul filo dei decreti. Io lo faccio come protesta e quindi è tutto gratuito e lo faccio per tutti gli appassionati di questo sport e non solo per i nostri iscritti, anche perché so bene cosa vuol dire togliere la possibilità di fare lo sport a questa gente. E tra una panca e un bilanciere la protesta va avanti, decine le persone che si allenano ogni giorno. Beh, io vado avanti fino alla fine. Nel 2018 furono 5 invece le vittime della febbre da West Nile in Polesine, nel territorio dell'ULSS 5 polesana. Nel 2019 e anche nel 2020 l'attenta opera di prevenzione in collaborazione con i comuni ha fatto in modo di azzerare i casi. Una terra d'acqua, il Polesine, che da 2 anni vanta un primato in regione, quello di avere azzerato i casi di febbre da West Nile, la zoonosi, malattia trasmessa da un animale, la zanzara in questo caso, comparsa per la prima volta in Italia, proprio nel Veneto, nel 2008. Dal 2008, quando l'arrivo ufficiale del West Nile nella pianura padana, il West Nile non ci ha più abbandonato, ha trovato terreno fertile, più fertile di qui effettivamente, con tutta l'acqua che abbiamo, parlo della provincia di Rovigo, penso che siamo una peculiarità, ed è proprio per quello che in provincia di Rovigo abbiamo questo sistema speciale rafforzato di coinvolgimento di tutta la cittadinanza e di tutte le autorità locali. A Rovigo l'ULSS 5 ha costituito un pool che per 2 anni consecutivi, 2019 e 2020, è riuscito ad azzerare i casi di West Nile, dopo un 2018 in cui si erano piante 5 vittime su 30 persone contagiate, 15 delle quali nella forma più grave, quella neuroinvasiva, attraverso il capillare utilizzo di un trattamento larvicida biologico. Noi andiamo a colpire le larve delle zanzare non adulticida, con prodotti biologici in tutte le caditoie pubbliche stradali di tutto il territorio polesano, che è molto vasto, vorrei ricordare, e dei fossati e dei ristagni sempre in area pubblica. Do un po' di numeri, stiamo parlando in tutta la campagna di 460.000 caditoie trattate e di 190 chilometri di fossati o ristagni in aree pubbliche bonificati. Fondamentale la collaborazione dei 51 comuni del Polesine e soprattutto dei cittadini, a cui si chiede di continuare a fare la loro parte. Partirà il 29 gennaio la rassegna Artigiani, in cui le aziende del territorio, siamo nel Trevigiano, aprono le porte a cantanti, musicisti e danzatori. Botteghe come teatri, artigiani un po' artisti e artisti un po' artigiani. E allora non stupitevi se ascolterete musica lirica in pasticceria o assisterete ad uno spettacolo di danza in una stamperia. Questo è il senso di uno scambio d'arte, cultura e produttività tout court del territorio, che parte il 29 gennaio con il primo degli eventi della rassegna Artigiani, che si protrarrà fino ad aprile. Ospiteremo Olga Scalone, che è una cantante del nostro territorio, e ci farà una serie di canzoni, insomma, una proposta intitolata Malamore, nel quale si va un po' negli ultimi anni, dagli anni 80 o anche prima dagli anni 60 fino agli anni recenti, insomma, per vedere come gli artisti hanno cantato l'amore. Nel pensare, insomma, il palinsesto, mi sono reso conto che alcune di queste aziende avevano già in mente degli artisti da coinvolgere. Questo significa, secondo me, avere anche già un'attenzione attivata rispetto al territorio. Nato da un'idea della CNA in collaborazione con il Teatro del Pane e l'associazione La Torre Disegnata, ha l'obiettivo di aprire le porte ai professionisti dello spettacolo, al momento fermi per le restrizioni anti-Covid, e al contempo permettere alle aziende un ritorno di immagine. Hanno apprezzato la possibilità di comunicarsi in maniera diversa, abbracciando appunto e stringendosi la mano con un artista del territorio che in qualche maniera permette all'azienda comunque di mostrarsi in un'ottica diversa. Il tutto sarà trasmesso in diretta live il venerdì alle 18:30 sulle pagine Facebook della CNA.
Vi ricordo stasera alle 21:15 puntata speciale di Ring, ospite del nostro vice direttore Ferdinando Avarino, il presidente della regione Luca Zaia. Un'intervista dunque su tanti temi caldi, dalla situazione epidemiologica in Veneto, dalla campagna vaccinale alla nuova mappa del rischio della Commissione europea, alla crisi di governo di queste ore, senza dimenticare naturalmente l'obiettivo dell'autonomia. Quindi dalle 21:15 questa sera Ring. È tutto, grazie per averci seguito, vi lascio le previsioni del tempo per domani, arrivederci. Bentrovati al meteo. Si mantiene stabile la pressione atmosferica, anche mercoledì 27 gennaio il tempo risulterà in prevalenza buono con un clima ancora piuttosto freddo. Vediamo insieme il dettaglio. Sul Veneto la grafica evidenzia un contesto per lo più soleggiato, tuttavia in mattinata il cielo sarà alquanto nuvoloso e coperto con locali addensamenti alternati però a maggiori spazi di sereno, questo soprattutto nelle ore pomeridiane. Vediamo le temperature che risulteranno essere in ulteriore lieve calo, minime ancora sotto zero su tutte le province della regione, valori massimi compresi invece tra i 4 e i 6 gradi. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia. La situazione sarà del tutto simile. Inizialmente il cielo risulterà molto grigio, con il passare delle ore invece non si escludono parentesi più soleggiate. Temperature minime tra -2 e 1 grado, massime invece sui 5 e 7 gradi. Uno sguardo infine alla situazione del Trentino Alto Adige, anche qui tanto sole su tutti i settori, locali nevicate sui settori alpini di confine, a tratti anche abbondanti. Temperature minime intorno ai -6 gradi, massime sui 2 gradi all'incirca. Dal meteo per ora è tutto, vi auguro come sempre un buon proseguimento in compagnia di Antenna 3.